Ti parlo così piano come un luccichio, e fioriscono le stelle sul prato del mio sangue. Nei miei occhi è la stella del tuo sangue. Parlo così piano che la mia ombra svanisce. Sono un'isola fresca per il tuo corpo, che cade di notte come goccia ardente. Ti parlo così piano come nel sonno il tuo sudore sulla mia pelle brucia. Ti parlo così piano come un uccello, all'alba il sole cala nei tuoi occhi. Ti parlo così piano come lacrima che scolpisce una ruga. Ti parlo così piano come tu fai con me.